ahhh tutto a fiena Staccateli di più, please. No, perché sono staccati un sopra l'altro. Sì. Più attaccati non staccati. Staccati ma non staccati. Staccati in inglese. In inglese ero gismi. Occhio! Chi ha finito? Tu odos. Tu odos. Via, fuori coi cerchi. Civati i tornadini. Tutti sotto. Mettere le bombe di nuovo. Via. Stalk, tutti assieme. E poi pronti a correre. Via. Staccia facile. Sieto ai boss, non davanti. C'è un Ashi che lo faccia muore. Ti miniamo tutti sotto. Dai, non è un te. Non so chi è. Puoi sì, a chi? Ti vai i tornadini. Nooo. Non so chi. No, no. Grazie a tutti.